non sono fatte per il governo, certamente le descrizioncelle colorite di cronisti con intenzioni letterarie che parlano della via Caracciolo, del mare glauco, del cielo di cobalto, delle signore incantevoli e dei vapori violetti del tramonto. Tutta questa retorichetta a base di golfo e di colline fiorite, tutta questa minuta e facile letteratura frammentaria, serve per quella parte di pubblico che non vuole essere seccata per racconti di miserie. Ma il governo doveva sapere l'altra parte, il governo che sa tutto. Quest'altra parte, questo ventre di Napoli, se non lo conosce il governo, chi lo deve conoscere? La canzone napoletana nacque verso la fine dell'Ottocento a ridosso di due grandi eventi che segnarono irreversibilmente il destino di Napoli. L'unità d'Italia, che la declassò da capitale di regno a città secondaria, e un'epidemia di colera nel 1884
che costituì il pretesto per una gigantesca opera di ingegneria sociale che va sotto il nome di risanamento. Con il risanamento vennero abbattuti alcuni quartieri popolari di grande densità abitativa nella zona portuale e furono create le grandi piazze e le strade a scorrimento veloce tipiche delle città moderne. Nello stesso periodo cominciarono a svilupparsi le grandi periferie e Napoli cominciò a diventare quella gigantesca conurbazione che tuttora è. Nel 1954 il costruttore Ottieri costruì l'orrenda barriera di cemento armato alta 10 piani e lunga l'intero fronte mare di Piazza Mercato, spregiativamente chiamata palazzata o anche muraglia cinese. L'opera colpì anche, e forse soprattutto, per la sua pesante carica simbolica. Il messaggio di quel cemento non ebbe bisogno di interpreti. Napoletani, non c'è più mare per i vostri sogni, toglietevelo dalla testa, non vi appartiene più.
quattro notte mi soffa. E si caresso un sol, in un mi sposta e resta sotto a guardare. No. Voglio mai che mura antica e più canna. La vita sai ci può fa male, e per sognare poi qualcosa arriverà. Tanto non passa nessuno e nessuno ci può guardare. Le voglio bene, ah, e che stasera sai non tengo c'è pazzia. Io sono se ne va. Voglio mai, per chi fa bene e chi fa male.